Castiglione di Sicilia Sopra una piazza sorge un paesetto La di lontano sembra un leone sdraiato Che come testa ha avuto il castello Sto paesino e chino di chiese, casi e viuzzi Diorno a questi paesi ci sono tante persone I cari russi che giochono e scherzano e rinforzano e si confrontano tra gli iddi Da Chiazza a San Martino La chiesa a chi rinforzano di questi paesi Aveva la basilica da Madonna Catina A cui tutta iddi siamo i divoti E che salvano tutti i pericoli Scendo verso il sciamore si vede la bellezza del mondo di Etna Sui paesi avevo il chino di bellezza Come è stata una Madonna Catina, un castello e un cannezzo In Gio c'è una villa che al giorno dopo gli studi Ricoglie una marea di carosi Questo avevo il mio paese, Castiglione A cui sogno è tanto affizionato E più chi di questa terra io non me ne voglio dire E più chi di questa terra io non me ne voglio dire